A soffocare gli entusiasmi del governo spagnolo per il tasso di disoccupazione in calo, a meno di due mesi dalle elezioni, ci pensano i dati del Ministero del Lavoro. Il numero di persone registrate come senza impiego è salito di oltre 82.000 unità a ottobre. Gran parte vengono dal settore dei servizi, a riprova spiegano gli esperti di quanto l'economia della Spagna dipenda dall'andamento del turismo. Con tutto ciò che ne consegue in termini di oscillazioni, non a caso, dice Madrid, eppurando il dato degli effetti stagionali, il numero di disoccupati risulta in calo di oltre 6.000 unità.